Ciao e ben ritrovati nel mio canale. Oggi andiamo a recensire uno degli elettrodomestici più utilizzati nelle case italiane e non solo, cioè il Bimby TM5. Bene, adesso andiamo a vedere le parti che compongono il nostro Bimby. Come prima cosa vediamo il nostro corpo macchina, che è il nostro Bimby. Successivamente abbiamo il nostro boccale, la ghiera, il gruppo lame con una ghiera, coperchio incorporato con la sua guarnizione, il suo tappo, misurino, cestello, farfalla, spatola, tutto ciò che comprende il varuma, che è il nostro coperchio, il vassoio e il recipiente. La cook key e, per completare, il ricettario del Bimby. Andiamo a comporre quello che è il boccale, quindi andiamo a innestare i vari elementi. Quindi la lama viene inserita all'interno del boccale e poi fissata con un semplice clic. Si fissa il boccale con la sua lama. Il boccale ha una capienza massima di 2,2 litri. Prendiamo adesso il nostro boccale e lo andiamo a innestare nel Bimby. Il coperchio va appoggiato semplicemente sopra per quanto riguarda il varuma, basta appoggiare e adagiare quello che è il suo contenitore direttamente sopra al coperchio. In questo modo. Adesso passiamo all'accensione del Bimby. Dopo aver messo la spina, basta pigiare per 2-3 secondi il tasto principale. Il Bimby TM5 è prettamente digitale e quindi possiamo vedere la sua il suo touchscreen con i vari comandi. L'unica manopola che noi abbiamo è quella del pulsante principale di manovra. Andando a vedere, abbiamo la prima parte, che non è altro che il tempo, che possiamo regolare con il nostro manipolatore. La seconda invece è la temperatura, che può arrivare ad un massimo di 120 gradi, quindi così anche l'attivazione della temperatura a varuma.
e infine invece abbiamo la movimentazione del bimbi, quindi la velocità delle lame. Procedendo abbiamo sotto i vari tasti, sempre digitali, dove abbiamo la posizione di casa che ritorna nella posizione iniziale, la posizione invece della bilancia, dove abbiamo la possibilità di misurare qualsiasi cosa nel boccale o quello che è il nostro peso, che è il massimo di 6 kg. Ad ogni peso possiamo riparare. Successivamente abbiamo il tasto della spiga, quindi inversione della rotazione, e appunto il tasto disabilitato antiorario. Entriamo adesso nella sezione menu, dove noi abbiamo le ricette, tutte le ricette automatiche, modalità di sicurezza, ci permette di bloccare automaticamente il bimbi in modalità di trasporto, in modo tale che il nostro boccale si agganci in questo modo al bimbi con quei levismi di sicurezza. Se vogliamo riaprirlo, vediamo il processo di apertura. Procedendo abbiamo le impostazioni, contatti, lingua, blocco, unità di misura, audio, sfondo, ripristino, rimuovi dai preferiti, informazioni generali. Assieme al nostro bimbi abbiamo anche una chiavetta dove vengono raccolte tutte le ricette, viene chiamata Cookie e niente, le ricette le possiamo reperire sul sito di Cookidoo. Non ci resta che innestare la nostra chiavetta al bimbi attraverso un sistema di magnete. Vediamo che sta sintonizzando il tutto. E passiamo alla prima installazione e configurazione del bimbi. Come possiamo notare, sta cercando di connettersi al nostro sistema Wi-Fi e noi per anticipare i tempi andiamo a menu, impostazioni, configurazione rete, andiamo a cercare nuova connessione, avanti, abbiamo trovato il nostro internet e andiamo a inserire i codici. Adesso dopo aver messo i codici sta in configurazione e in connessione. Ok, ha completato la connessione. Andiamo avanti, sta sincronizzando e infine avrà completato il suo ciclo di sincronizzazione tra chiavetta e bimbi. Perfetto, completo. In questo modo possiamo vedere tutte le nostre ricette, sia salvate e che salvabili dal nostro sito della Cookidoo.
Bene, dopo aver dato una breve descrizione di quello che è il bimbi, vi rimando a visualizzare diversi video che sono presenti in Create sulle varie ricette e quindi la degustazione dei vari prodotti. Infine, prima di chiudere questa breve recensione, vi raccomando su quelle che sono le norme di sicurezza che sono importanti per l'utilizzo del bimbi, e cioè quelle praticamente del pericolo di scossa elettrica. Per quanto riguarda il discorso di scottature e ustioni che possono provocare con l'alta temperatura, non bisogna forzare il boccale, quindi è importante stare attenti a non toccare con i comandi con le mani bagnate. C'è anche il pericolo di incendio, pericolo di taglio perché le lame sono molto pericolose e bisogna stare attenti. Non è destinato all'uso da parte di bambini. È anche importante il rischio per i portatori di pacemaker per l'utilizzo delle chiavette, quindi dei sistemi magnetici che il bimbi contiene, e inoltre anche quello per quanto riguarda il pericolo di schiacciamento nei componenti in movimento. E infine il rischio di lesioni personali a danni. Bene, non mi resta che salutarvi e al prossimo video.